Adamo ed Eva. A facce funerale, gli occhi impacchiati, le labbra cu la piega amara, e tappine strascicate, tutta una sceneggiata, pecchine u può capire ca la cosa è seria assai. Si dole lui in occhio, si aggotta si rispiglia, si adussa o pietto scascia, si cannerozza si incazza. Non si sa chi bene a dire, nu reparo sa de circare, a giusta papagna per ogni male. Oh, istuamini, come so puppusi, e se gridano coraggiosi, se vorranno sanare cupinnuli e gnezzuani. Basta che non ci tocchi e panza e lo mangime. Con tutti sti dolori che c'entra la dieta? E non bisogno, è fame. De quando il Signore, viatillo, impastau la crita e l'uomini criau, subito s'addunau che un tanto era cresciuto, che un'era cosa mo solo restava. Ci volia una compagnia, una creatura forte e sicura, mu allo bisogno l'aiutava. Del resto, a storia si conosce. Eva, a femmina criata della costa, di chi lo poveraccio, non era quieta e delicata, muta serva do padrone suo, ma, furba come una volpe, volia primeggiare. A tentazione cedese la scusa ed ella non sa vice scappare. Chi lo fissa ad Adamo, un povero scentino, che avia ad essere o re de chi lo incantato paradiso. Forse ca comandau allora du peccato, forse ca viu coraggio per secutare o serpente marvaggio ed accitare chi la magara. Stavia tranquillo a dormire allo fresco. E stramente successe lo pasticcio. Fu solo Eva chi stese a sentire la mala bestia e se mangiò l'umilo. Poi, non contenta, lo portò ad Adamo. Una carezza lo convinciò e lo gran male s'imboccò. Dopo capace s'aveva messo a coscienza. Ad Eva ricordando che il Signore non volia. L'uomo mo pare una cerza, fino a quando non sente lo dolore. E infatti il Padre Eterno si è lodato. Alli tempi dei tempi ci promise fatica e sudore. Ma il dolore più forte alla femmina fosse riservato. Che a s'all'uomini puppuso l'avia dato, figurate che a chi lo partoria. La storia e l'umanità era finita prima ancora di cominciare, senza Abele e Caino. Forse non erano male, senza un resto di razza umana, e tutto perché Adamo se spagnava do dolore.